Prima gli italiani, prima gli italiani, negro, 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 padroni a casa nostra, padroni a casa nostra, padroni a ratione. Mancia banane, mangia banane, battene in Africa, battene in Africa, selva, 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 porti chiuse, porti chiuse, porti chiuse, porti chiuse. Elandestino, landestino, landestino, stupratore, stupratore. Italia agli italiani. Siete dei fanolloni. non si affitta a stranieri ci rubate il lavoro fermiamo l'invasione portate le malattie voi portate aiutiamoli a casa loro aiutiamoli a casa loro morte ai neri morte ai neri non volete integrarli non volete integrarli non vi vogliamo tornate a casa vostra tornate a casa vostra basta immigrazione l'Europa è ospitateli a casa vostra voi ospitateli a casa vostra ci vuole sia etnica contro voi ospitateli a casa vostra via da little via da little diamo noccioline ai migrante diamo noccioline ai migrante vuori di stranieri scinde Siete sforzi? Siete sforzi? Quanto deve essere bello, vivere senza sopportare tutto questo orgone ogni santo giorno.